Inizia 80, sinistra 3, per destra 6 lunga Ok Le buche le prendo tutto in pieno, sì? Eh, vediamo, direi di sì, insomma 10 10, adesso Prima inserita Sì Ok 5, 4, 3, 2 1, vai 80 80 Stai, stai di qua Sinistra 3 Non tiene niente 3, per destra 6 lunga, 6 lunga 100, destra 2, roto balle Bravo 200, vista Stai, attenzione, sinistra 1, no, eh Destra 6 3, sinistra 6 Attenzione qua, eh Qua prendila con calma Vai, 200 Stra, attenzione, moltissima attenzione Sinistra 3, sì Tira tutto in qua in là Eh, sinistra 3, sì Prendila con calma In destra 4, molla tutto Occhio, destra 1, stai largo Destra 1, stai largo Sinistra 3 Su, pronti, stretto L'asfalto è vicinale Mi tira tutto in qua in là Eh, alle roto balle Sinistra 2 Eh, non le vedevo Per, per, sinistra Destra 6 100 Oh, madonna Bravo, bravo 100 Sinistra 4 Destra 3 Intorno alla pianta Destra 30 Non la pianta qua Per, oh Sinistra 3 Lunga gira 3 lunga gira Eh, qui ce la siamo vista, eh 50 Sudosso Asfalto terra Attenzione qua, eh Attenzione a sto dossetto Che bastardo 100 Destra 4 Sinistra 2 Asfalto Attenzione qua, eh Subito a destra 2 Non tagliare Guarda che c'è il buco interno Vai 150 Destra 3 Attenzione a non sfiorare troppo, eh Ok, bravissimo Vai 400 Vieni Sono di quinta piena Dopo ultimo Cartello blu Sinistra 1 1 2 Ok, dopo questo Sinistra 1, eh Per, sinistra 3 3 In Destra 4 100 Allarga tutto Destra 3 Apre, vai Attenzione anche qua Vai, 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 vai E' andata E' andata E' andata ρι Approxima Questa è Questa è E' andata Pia, va, vai Parla Per, va, vai Per, va, vai, vai Come si fa ormai, vai, vai, vai Ai, vai, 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 vai Ai, vai, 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 vai Ricordati che qua ti porta sulla destra, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 80, sinistra, 3, 2, 2, dopo c'è asfalto, occhio che Wickham detto che era un po' merdosa, 100, 200, 200, 100, sinistra, 1, sinistra, 1, qui alle rotoballe, 100, per sinistra, 6, attenzione, vai, 200, qua stai pure calmo, stra, attenzione, sinistra, 3, sì, 3, sì, che qui valore da per tutti, in destra, 4, molla tutto, 1, stai largo, destra, 1, stai largo, sinistra, 3, sinistra, 3, su, ponti stretto, salto, attenzione qui, attenzione, centro, destra, 4, per sinistra, 3, 3, in destra, 4, 100, boom, finita, grande, bravo, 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 l'ho fatta senza rischiare, proprio più pulita, così va benissimo, decisamente più pulita di prima, l'ho presa più dolce, no, no, ma va benissimo così, bravo, avanti, eh sì, no, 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 c***o, andiamogli una spinta, la portiamo avanti oltre il controllo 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 la portiamo avanti oltre il controllo